Torniamo a Cagliari dove è proseguita la marcia indipendentista del leader di Maluentu Dodore Meloni questa mattina in Consiglio regionale. C'era per noi Andrea Secchi, vediamo. Nella massima assemblea sarda per portare avanti le istanze indipendentiste. Ha toccato il Consiglio regionale la marcia di Dodore Meloni in difesa del referendum sull'indipendentismo, ricevuto dal vicepresidente Michele Costa in un incontro in cui non sono stati ammessi giornalisti ed operatori. Meloni ha avanzato richieste ben precise. Al Consiglio regionale chiediamo che faccia una legge apposita ad hoc proprio per permettere che venga il quesito referendario. In base alla legge numero 20 ci è stato tolto il diritto arbitrario, secondo noi, da parte della Commissione referendaria. Allora ho chiesto al vicepresidente Michele Costa che si faccia artefice di portare al Consiglio regionale questa nostra richiesta. Le istanze di Meloni saranno portate ora all'attenzione della Presidente del Consiglio regionale Claudia Lombardo ed eventualmente a quella dei capigruppo.